Fere benvenuto nella mia cucina, sono lo chef Steph, come preferisci però fa rima e non è un caso Perché sono il migliore chef del mondo e quest'oggi ti insegnerò una ricetta per cucinare Allora, devi prima di tutto prendere ovviamente una pentola, ok, devi mettere due litri d'acqua Mettere un pochettino di sale senza esagerare, quindi un cucchiaio e mezzo possibilmente Dopodiché metti dentro una Fere Niki, la friggi un pochettino per circa dieci minuti Non si può friggere nell'acqua, si frigge nell'olio Non sai neanche cucinare, io penso che si fa la pasta di Fere Niki, non la frittata di Fere Niki Mi vedi qua su? Lo vedi il cappello che ho? Sì, ma il cappello non si discute, lo chef non si discute, ok, io ho il cappello, tu no, quindi io decido le ricette In ogni caso si mette Fere Niki, la si frigge per dodici minuti Dopodiché si aggiunge un pochettino di peperoncino ed è pronta da servire in tavola, va bene? Sarà schifoso E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E io sono Steffi, che si chiama Gmod E torniamo con il nascondino, questa volta in una cucina super gigante Perché noi siamo minuscoli e la cucina è enorme Quindi ci saranno tanti nascondini possibili e siamo pronti per iniziare Esattamente, sembra davvero fantastica, sembra piena Zeppa di nascondigli Ragazzi, ne ho visto tanti, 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 quindi sono abbastanza preoccupato E tocca a me nascondermi, ho soltanto 3 minuti e 40, quindi devo fare un nascondiglio rapido, giusto, di riscaldamento E vediamo un pochettino Ok, Fere, io mi sono nascosto, puoi andare Perfetto, perfetto, perfetto Forza Fere, dai, è abbastanza semplice il mio primo nascondiglio Era per riscaldarci, sono stato anche gentile Ma sei riuscita a salire? Sì, credo di Allora, io sto salendo tra i vari mobili Ok Che non sono sicurissima di essere in alto Se vedi la zona fornelli, lavello, eccetera, eccetera Se ne posso giusto Eh beh, ti puoi calare buttandoti, io mi ero buttato così Ho un po' di paura Allora vedi la mia torcia, se stai avendo paura mi sa che vedi la mia torcia No, vabbè, so che sei nella mia zona e quindi ho paura per quel motivo Capisci? Ok, ok Ok, via, mentre la spio un pochettino Sta cercando in mezzo ai fornelli Secondo me ti sei buttato in acqua Sei in acqua, sì, ti ho toccato e neanche ti ho visto Sai perché? Perché io prima ero lì nella zona delle lavatrici E avevo pensato per il prossimo round di nascondermi dentro Quindi sapevo che avremmo pensato la stessa cosa Ed è andata così, Steph Mi dispiace Sono abbastanza arrabbiata Vado a nascondermi? Un po' deluso, devo essere sincero Vabbè, però mi hai dato Soprattutto neanche mi hai visto, capisci? C'era poco tempo e mi hai dato troppi indizi Mi hai detto che in quella zona Eh, lo so, lo so Però se no, diciamo che È stato un round di riscaldamento Non viene contato come vero Nasconditi bene, Ferre, perché parto col botto oggi Te lo dico proprio Pum, subito secco Quindi mi raccomando un bel nascondiglio Ok, io ho fatto... Di già? Sì Addirittura, con 5 secondi di anticipo Sì Ti senti così sicura di te oggi? Eh, non è che mi sento sicura È che ci sono davvero tanti tanti nascondigli Quindi tu esci Praticamente nasci nella tana dei topolini Perché quella sarebbe una tana dei topolini Ah, ok, non lo sapevo Esci da lì e dove ti giri tu vedi un nascondiglio Quindi non è che ci vuole poi così tanto a nascondersi Mmm, non so perché Sento l'odore di Ferre e Nicchi E invece no Nella spazzatura Sono in un posto più bello In un posto che a me piace Ok, in un posto che a te piace Sì, è un bel indizio Non voglio altri indizi, infatti Ah, aspettate L'hai già capito Aspettate, aspettate Qua c'è una roba che a Ferre piace molto, secondo me Che cosa? Però non so come ci può essere arrivata Perché io non vedo un modo di andarci Vabbè, aspetta, non pensare Cosa troppo strana Ho pensato alla cosa peggiore del A Ferre piace, capiamoci Cosa hai pensato? Qua ci sono, diciamo, delle cassette di una bevanda Ok E ho pensato che potessi essere lì Vabbè, certo, adesso basta Non ti posso dare troppi indizi Perché c'è che ci sono stanzi nascondigli Ma la cucina non è così grande Appena ha capito che io ho capito È diventata subito arrabbiata Quindi vuol dire Che lei è in quella zona Ma lo vuole nascondere Ma non è vero Guardate Guardate Cosa avevo detto? Io la conosco troppo bene Che poi non è vero Neanche mi piace Lo so Però mi fa ridere dire che mi piace Capisco Ti piace sul PG di GTA Quando non la bevi tu Vabbè, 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 vabbè Allora, 30 secondi Vediamo di fare il primo nascondiglio Decente di oggi Vai, vai, vai Se continuiamo così Finisce male Allora Io voglio andare in un posto che ho visto Dai, puoi partire, puoi partire Ok Sono già abbastanza nascosto Allora Restiamo qua Così E vediamo se ne riusciamo a vedere Ah, sì, la vedo, Fere Fere, qua ci vengono la lavatrice Mi fai un po' di bucato? Allora, sei in alto Eh, lo so Infatti questo è l'indizio Però adesso ti trollo Allora Sto cercando prima di tutto un punto Cioè, dove salire Sarebbe bello trovare le scale, vero? Hai già trovato le scale? Sì, lo so dove sono Le ho viste prima Non è così difficile, Stef Devo fare Non è così difficile Ciò che va fatto Ok Dove stai andando, Stef? Non ti interessa fare Stai nell'ascensore Si sta muovendo un ascensore No Si sta muovendo da solo No, Stef, sei tu Si sta muovendo Ti sbagli Ti sbagli Oddio, mi devi far No, sono anche caduta di sotto Mi devi far fare un giro enorme Allora Non c'è possibilità di salire Direttamente da quella parte Facciamo così No, no, no Stef, che stai toccando? Sento rumori strani, Stef Ho sbagliato Stai distruggendo la mappa? Eh, l'ascensore Fede Dimmi che ancora non hai trovato Il modo di arrivare qua No, no Ho avuto un incidente di percorso È difficile trovarle tutte Queste scale È difficile Lo so, lo so Ci ho messo un pochettino anche io Allora Ok, ok, ok Il mio piano è intelligente Però è difficile da effettuare Quindi vediamo se ci riesco Non lo so, Stef Cioè, se arrivo lì ti trovo Mettiamola così Al momento sì Però, se riesco Aia Che stai combinando? Stai cadendo? Sento rumori strani Eh, lo so Non capisco che stai facendo Ma sento rumori strani Non mi convinci Diciamo che le mie gambe Hanno preso un po' di danno Ok Non troppo Però un po' Sì, sì, sì Le mie gambe non stanno più bene Come una volta Diciamo così Ma si riuscite a salire, Fede? Sì, finalmente Finalmente Adesso prendo l'ascensore Anche io Ok, ok, ok Ma sai che se l'ascensore Sta da quella parte Io non posso essere dall'altra? Cioè? Beh, l'ascensore Non torna indietro da solo Quindi, vedi Adesso lui rimane fermo lì Quindi, teoricamente Vuol dire che io sono Dall'altra parte No Non è vero Secondo me torna indietro da solo E tu sei qui nascosto da qualche parte E dici che ti sto trollando? Sì, sì, sì Non sono quasi sicura Stef, non ti trovo Lo so E comunque ho scoperto Che l'ascensore Lo puoi anche muovere Senza starci sopra Quindi magari mi hai imbrogliato E sei ancora in quella direzione No, io ti ho imbrogliato Ma perché ti imbroglio sempre Però non sono in quella direzione Ok Allora Mi sento di darti un indizio Perché tanto Altrimenti questi due minuti Li passi a cercarmi lì in alto E non mi trovi Ok Sono in basso E che noia Sei sceso Beh, dovevi capirlo Dalle gambe rotte, Fere Eh, lo so Ma magari ho pensato Hai sbagliato qualche salto Io volevo fare il troll dell'ascensore Però sono caduto E quindi Ho sfruttato il troll del troll Per fregarti E sviarti Però in realtà ero caduto Come un salame Capisci? Sfrutta anche i fail Per trollarti, Fere Pensa quanto sono bravo Eh, bravissimo Eh, grazie Quindi ti dico Sono proprio al pian terreno Ok Che più in basso non si può Nel pavimento della cucina Ok Hai qualche idea di dove cercarmi? No, sinceramente Cioè, a meno che non sei Tipo in mezzo alla spazzatura O cose del genere Guarda, è un posto Che secondo me Non sai che c'è Nella mappa Perché io appena lo visto Ho fatto Ah, c'è un nascondiglio del genere Ma era dove ero io, Steph Sei triste Io sono entrata qui dentro Nel mentre che tu parlavi Ho pensato Cioè, controllo sto posto Perché i posti in terra Non sono tanti Ma non avrà mai fatto Una cosa del genere Non potrà essere così ridicolo E invece lo sei Quindi, vabbè Vabbè, vado avanti, Steph Ti hai messo un sacco, Ferri Almeno un bel nascondiglio No, il fatto è che Volevo fare qualcosa Di abbastanza difficile Da essere trovato, capito? Ok Quindi ci ho messo un po' di tempo Giusto perché ho voluto vedere Tutte le possibili scelte che avevo, eh Non è bellissimo Però secondo me Non so se mi trovi Ok, ok Perché non so se ti verrà in mente Di guardare proprio in quel punto È solo per quello Allora, allora, allora Mi vuoi dare anche un indizio Dato che ci hai messo di più? O non me lo vuoi dare? Però la cerca, dai Se sei in difficoltà Tra poco te lo do Ma, ma Che criminale, guarda Dai, oh Allora L'indizio è a propria scelta Non è che siamo obbligati a dare Eh, diciamo che è un po' Un obbligo morale Quando ci metti tanto E io non voglio avere obblighi morali con te Quindi non mi interessa, Steph Non mi interessa Già dici sempre Ti devo dare pure gli indizi Dai Se non mi trovi tra un pochino Comunque te lo do Ok Ok Per intenderci sto controllando Anche nel lavandino Perché dopo che io Ho rifatto il tuo stesso Non si sta mai Non sono nell'acqua Quindi neanche in quello della lavatrice Ok, va bene, va bene Fatti altri giri Fatti altri giri Allora, qui dietro No Qui Qui c'è qualcosa Da dove si può andare Secondo me Sì, sì Ho trovato un bel nascondiglio No, non fa Non fa niente Ritiro tutto Allora Sono un po' in difficoltà Devo essere sincero Eh, perché di quei punti Che secondo me Non ti viene da controllare Io perlomeno Lo visto ho fatto Ah, ci si può mettere anche No, ma soprattutto Io sto scoprendo Un sacco di posti Qui ho fatto Il cavolo Ogni volta che giri Ce ne sono davvero tanti Voglio un indizio Sull'altitudine Cioè sia a terra A terra O un po' in alto A terra A terra completamente Dai, questo è un'indizione Perché a terra Non sono così tanti No, sì, sì, sì Infatti non chiedo nient'altro Allora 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 È qui ragazzi È qui Io lo so già Fere, ma almeno un po' più bellino Lo potevi fare Dai, speravo Un po' di soddisfazione Era troppo bellino Allora, se non ti avessi detto A terra Non ci avresti mai pensato Qui dietro Non lo so Fere No, perché probabilmente Saresti andato qui in giro Qui sopra Ma non avresti mai pensato Lì Ti ho sopravvalutato un po' È stato un indizio Troppo importante questo È stato troppo importante Ma te l'ho detto anche io Prima così importante Quindi era un indizio importante Vabbè, siamo pari Non ce ne diamo più importanti Va bene Te lo dico Va bene, accetto Mi piace Allora Corro, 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 corro Di qui Dove si arriva? Hai trovato nuovi posti Stefano Non me lo fare Dai, che poi non so dove andare Fere Vai, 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 vai Ok Sì, sì, sì Sono molto soddisfatto Allora, hai fatto? Quindi come finisce la scremata nera Parto? Sì, sì Puoi andare Ok, tre secondi Pregare E sperare di trovarmi Ma Fere Mi spiace dirtelo Che secondo me Non c'è proprio possibilità Ho trovato un posto Che non pensavo esistesse Nella mappa E che invece esiste Quindi Io non vorrei dire Ma la vedo grigia per te Ho trovato posti strani Ti puoi fare? Tipo sotto la mappa sono Sotto la mappa? Sì, ci sono delle sorte di fogne Non lo so Magari sei qua Magari non sei voluto andare Nella fogna Figo, figo, figo Non sei voluto andare Nella fogna? No Ci ho sperato Che fossi là Eh, sarebbe stato bello Vero? Eh, lo so Lo so, lo so Però Mi spiace ma non è così semplice Trovarmi Te l'ho detto È un posto che non pensavo Ci fosse Come per te prima Però secondo me È migliore del tuo Ok Ok, perfetto Mentre sei lì per terra Che continui a cercarmi disperata Che non capisci minimamente Dove sono Ti voglio chiedere Hai mai visto la gratta Nel pavimento? No No? Davvero? Non vedo Allora vai proprio Nel mezzo della cucina Ok C'è una grata C'è una grata Scendiamo e vediamo Io stavo guardando Tutti gli scaffali No, ma io ho detto Che sono a pieno terra Fere Eh, ma non lo so Non mi fido Non ti fidi No, ma Fere Quando io faccio un bel nascondiglio Ti devi fidare Anche perché ti ho già trollato È già finito il mio troll Capisci? Capirai presto Ma è già finito Quindi puoi stare tranquilla Vai al piano Lì E cerca la gratta Dimmi se vedi la gratta Questa Ok Guarda là dentro Com'è possibile? Sai cosa c'è qua sotto Fere? Cosa c'è? Le fogne Dai, no No, allora Io le ho guardate tutte Dalla mia direzione Ed erano chiuse No, no, no Allora Se tu torni Ok Ti rendere conto Che tu le guardate tutte Ok Però Io stavo sopra la scala Ah, ecco Allora sì Sì, sì Ha senso Ma ha senso Perché io ho guardato in terra Guarda, lo sapevo che tanto avresti fatto Un nascondiglio infame come questo L'avrei dovuto guardare meglio Lo so Perché non ci si può mai fidare Lo so, lo so Se non puoi nascondigli normali Però Proprio Poi non mi ricordo neanche più da dove si scende Eh, il tempo passa guarda Il tempo passa Però mi dispiace Ti ho trollato davvero un sacco Non so minimamente come ci sono scesa Io sapevo che prima o poi li avresti trovati E li hai trovati anche in fretta Però sapevo Che stando tutto in alto Avevo una possibilità di non essere visto Perché comunque è molto buio E una chance c'era Beh ragazzi E la prima volta che avete visto il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao